Okay. So now we have our student his name is Dante. He's got exams tomorrow. And instead of doing a quiz with all of you, I will do a quiz without translation just with him only and see how his preparation is. Are we all excited about that? Dante Kotsi, put your mic on and may Lord be with you. Okay, but don't worry. Thank you. It's not easy because you know what? People listening makes you nervous. But if this works, it'll be. Don't raise. Nobody should raise hand now. Nobody should raise hands. Put all the hands down. Only Dante's time, and immediately afterwards I must go. Focus, Dante. Allora. Il segnale raffigurato preannuncia un cambio di corsia. Falso. Il segnale raffigurato preannuncia la presenza di un ponte mobile. Falso. Il segnale raffigurato indica che possono passare gli autocarri con carico alto 3,50 metri dal piano del cassone. Falso. Well done. Il segnale raffigurato è posto prima di un incrocio. Falso. No, questo è prima di incrocio. This is before, not at the junction, before. Prima di incrocio, yes. It's Vero. Take a screenshot. Don't worry. Take it easy. Don't lose your focus. Vero. Let's move on. Il segnale raffigurato presegnala un tratto di strada ove occorre procedere con particolare prudenza. Vero. Correct. Trust yourself. Take it. And we're all friends, Dante. All of us are in the same boat. We're all friends, and they all, you know, they're voting for you that you'll pass. So don't worry. We're all together. In presenza del segnale raffigurato e del semaforo a 3 luci, abbiamo la precedenza se il semaforo è a luce rossa, ma l'agente del traffico ci ordina di passare. Vero. Well done. La striscia bianca trasversale in figura può essere abbinata a un incrocio regolato da semaforo. Vero. Avvicinandosi a un passaggio a livello con luci rosse accese e semibarriera ancora alzata, bisogna fermarsi in corrispondenza del terzo pannello distanziometrico. Vero. Non terzo pannello. Alto. Oh. Beyond terzo pannello. You must go. Terzo pannello is 50 meters away. Don't worry. This is falso. Focus. Doesn't matter. Chi guida autoveicoli e motocicli deve esibire a richiesta degli agenti la patente di guida. Chi guida autoveicoli e motocicli deve esibire a richiesta degli agenti la patente di guida. Vero. Nel caso in cui a un passaggio a livello ci si trova ancora sui binari col proprio veicolo quando le barriere cominciano a chiudersi, occorre mantenere la calma e sgomberare in qualunque modo la sede ferroviaria. Per favore. Again. Nel caso in cui a un passaggio a livello ci si trova ancora sui binari col proprio veicolo quando le barriere cominciano a chiudersi, occorre mantenere la calma e sgomberare in qualunque modo la sede ferroviaria. Vero. La distanza di sicurezza deve essere di almeno 100 metri in caso di forte pioggia. I got this today. Oh, no. Vero. No, this is falso. Falso. Yeah. The strong rain, you have to reduce your speed, but nobody speaks on this. So there's only, okay, let's move on. Lo specchio retrovisore laterale sinistro deve essere utilizzato prima di iniziare una manovra di svolta a sinistra. Vero. Nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo C deve attendere il transito del veicolo L. Vero. I non deve attendere il transito di L. I e dopo C e dopo E. L deve attendere il transito di D. Ok? Let's move. Let me just tell you, Dante, one thing. Let me remember thing. Even if my students make
7 to 8 mistakes a night before the exam, the next day they will still pass. Do not worry. So don't let this lose your. Thank you, Amber. Because Per I've been effettuare doing una manovra di exams sorpasso, for il conducente del veicolo days. deve riportarsi a destra appena possibile, senza creare pericolo o intralcio. Dopo aver effettuato una manovra di sorpasso, il conducente del veicolo deve riportarsi a destra appena possibile, senza creare pericolo o intralcio. Vero. Un autoveicolo può trainare un veicolo che non sia un rimorchio se questo non può più circolare per avaria o per mancanza di organi essenziali. Un autoveicolo può trainare un veicolo che non sia un rimorchio se questo non può più circolare per avaria o per mancanza di organi essenziali. Vero. Right. E il casco non deve essere pulito con solventi. Vero. Now, Causa probabile di incidenti dovuti alla struttura della strada può essere il fondo stradale scivoloso. Vero. Nell'attraversamento degli incroci si deve sempre considerare la possibilità che sopraggiunga senza che sia visibile a distanza un veicolo a motore a due ruote che ha sorpassato i veicoli fermi. Nell'attraversamento degli incroci si deve sempre considerare la possibilità che sopraggiunga senza che sia visibile a distanza un veicolo a motore a due ruote che ha sorpassato i veicoli fermi. Vero. Nei farmaci sedativi sono presenti alcune sostanze che possono compromettere la facoltà di guida. Vero. Non è obbligatorio soccorrere un ferito della strada se per farlo si crea intralcio alla circolazione. Falso. just inform you now, other language groups of students will be entering the class. The English students, there's another class going on, and I'll be doing quiz in another language. You may choose to remain, or you can choose to go afterwards, after the quiz is. Find people entering their from others, from other batch. Okay. Just 1 second. You said vero o falso? I forgot. Uomini fermi a semaforo si può essere certi che non Well, I didn't say attraverseranno la anything for strada this. se semaforo è a luce gialla lampeggiante. Okay, this is going to come focus. This is going to come tomorrow. This is going to come tomorrow. Okay. Dove sono One more bambini time. fermi a semaforo si può essere certi che non attraverseranno la strada se semaforo è a luce gialla lampeggiante. Quando vi sono bambini fermi a semaforo si può essere certi che non attraverseranno la strada se semaforo è a luce gialla lampeggiante. Vero. This is falso. Kids are very unforeseeable, and when they are at the signal, you should not be sure that they will not. If there's yellow light, they will not cross the road. You must be aware. I thought it was saying you need to be sure. No. Ti può essere certi. You can be sure Okay, about no. it. I always get screwed up with the Okay, negative no. being far No. from the verb. Let's move on. Forget about it. This is falso, and let's move on. Don't worry. Il segnale raffigurato indica che è vietato proseguire diritto. Falso. Trust yourself. Il delineatore raffigurato è rifrangente per una migliore visibilità nelle ore notturne. Vero. Il pannello integrativo raffigurato posto sotto un segnale ne limita la validità nei giorni lavorativi alle fasce orarie indicate. Vero. Fuori dei centri abitati il conducente deve collocare il veicolo in sosta fuori dalla carreggiata ma non sulle banchine, salvo diversa segnalazione. Fuori dei centri abitati il conducente deve collocare il veicolo in sosta fuori dalla carreggiata ma non sulle banchine, salvo diversa segnalazione. I thought you could park on banchine. Falso?
but this is Vero. You cannot park in Banki. You can't even go in the car in the Banki. No, it is Vero. So, one. È consentito l'uso intermittente dei proiettori di profondità a luce abbagliante purché l'illuminazione esterna manchi o sia insufficiente. Vero. This uso intermittente di proiettori di profondità. Oh, No, you can always use it. It says you can use it only Yeah. on condition there is no traffic light. falso. Se per 2 anni non commette infrazioni che comportano perdita di punti, il conducente che abbia 20 o più punti ne riceve altri 2, 3 se considerato neopatentato, fino a un massimo di 30 punti. This is one of the for that. Be careful. These are one of the questions that motorists lately is throwing in. I'm sure most of the students who did quiz, they don't get this question very often. All of those who do quiz regularly. This is a true such sentence. Now, let me explain. If for anybody who just got a license for 2 years, does not do anything wrong for which they deduct your points, and after 2 years, they'll give you 2 bonus points. And you can keep on collecting every 2 years, 2 bonus points till you reach a maximum of 3. But when the new patentati does 2 years and does not make any mistakes for which they cut the points, you get 3 points. Unlike me, you'll get 3 points if you're bravo. And this is Vero. Listen to it one more time. Se per 2 anni non commette infrazioni che comportano perdita di punti, il conducente che abbia 20 o più punti ne riceve altri 2, 3 se considerato neopatentato, fino a un massimo di 30 punti. And this is Vero. Vero. Ok. Il certificato di assicurazione obbligatoria deve essere sempre tenuto a bordo del veicolo. Vero. È vietato danneggiare le opere e gli impianti stradali. Vero. Correct. L'ABS consente di correggere la traiettoria del veicolo anche durante una frenata di emergenza. Ah, L'ABS consente di correggere la traiettoria del veicolo anche durante una frenata di emergenza. vero. Yes, you should trust yourself. That is true. And hallelujah. Full rosa. Zero. Listen. Dante, well done, well done. Ravi, very happy, very proud. Remember, Grazie. you will pass tomorrow with Dante. I will call you late in the night. Things I had to tell you for the night. I put my students to bed. I tell you what you need to remember. So these are things I need to tell you, which I can't tell you now because they all are listening. So I'll call you the night and tell you what you need to do. And tomorrow morning at 6 o'clock, we'll do together. Okay? Okay, I'll give you the number that you get me on WhatsApp. No. You call me with one of your numbers. Call me up at 6 o'clock. I'm always awake at 6 o'clock. Okay, and tonight? Not tonight. Okay. Tonight you can call me at 9 o'clock. Okay. Okay. All right. And Thank you. Good luck, the best. Good luck. Thank All you. the best. Thank you very Good much. luck. Good luck, Good David. luck. Thank you, guys. We all Wish prepare. you the best. All right. I wish you good luck. Thank you, everybody. Okay. All right. Now Thank you. listen. My English students, all of you can put your microphone off. And if you want to stay, you can stay. I want to greet my other students. Just bear with me and I'll start my class in 2 minutes. Just okay. Now, for the rest of the day. Buonasera, assalamu alaikum, sat shri akal, namaskar. आज हमारी 2 क्लासेस ओवरलैप हो गई है क्योंकि यहाँ पे एक बंदी एग्जाम सिखाना था। तो खैर अभी थोड़ी देर में हमारी उर्दू वाली क्लास शुरू होती है। मैं अर्जी बात के लिए आपकी माइक्रोफोन को अस्सलाम वालेकुम अल्लाह हाफिज नमस्ते नमस्कार। ओके, अभी ना मैं अर्जी बात के लिए आपकी माइक को ब्लॉक कर देता हूँ। 1 मिनट में आता हूँ। एक मुझे आज एक मौका दे। And just come in a minute.
ओके, बोनासियर, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्कार, दोबारा आपको वेलकम करते हैं। आज मुझसे जल्दी नहीं, क्लास बंद हुई उनकी, इसके लिए हमने कॉल कंटिन्यू किया है। तो एनीवे, अभी हमारी क्लास शुरू हो रही है। आज को पता है आज हमारी स्पेशल क्विज वाली क्लास है और मैंने